allora vediamo un po e alla trivella alla trivella da mamma da regalare la tesla al 12 ora voi ditemi come faccio a levargli la tesla che sta al 12 che è un livello altissimo questo qua c'ha 200 carte in più di me dai devo perdere così serio ho perso ok ha le carte alte il mio ragazzi molto godo allora per il momento sono in vantaggio ma non devo comunque passare la krisht no Quanto sto godendo Quanto sto godendo Questa aveva le carte altissime Proprio alte alte Proprio carte Stra alte e ha preso un pene Enorme raga Un pene enorme Semplice Watson Bastardo E va bene Mettiamoci pure il barile goblin Tanto per No perché giustamente Se non hai Madonna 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 Cosa voglio tirare No ragazzo Gioco a marotte il c***o Lo quitto Basta Scheletrini Perché ovviamente lui è un bambino di me Porco Che palle raga Perché ovviamente lui è un bambino di me No Non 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 Abbiamo recuperato un po' di danni, raga Ora tiro gli scheletri No, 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 no Godo Mamma mia, tu sei forte Hai preso Hai preso un pene enorme Enorme Gigante Gigante Se questo gioco non avesse questo problema del Del pay the win sarebbe top Dai vai a f***lo, vai va Eh, quei danni me li fa Non so quanto mi faccia, però un po' di danni me li fa Allora Devo gestirmi bene l'elisir Non devo fare cazzate Non devo fare cazzate Non ci posso credere Ma veramente Ma veramente Ma veramente Dai sparti Dio madonna Dio madonna Dio madonna Rischio Rischio, raga Qua Veramente È stato un rischio Porca Porca Puttana Rischio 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 Raga Ma la devo giocare così Non è che ho molta scelta Se lo gioca di spawn Ho vinto Vai a cagare Mamma mia Mamma mia Mamma mia Uff Bella partita però Questa è una bella partitina Mi passo a rilella senza che giochi molto? Sì, abbastanza Infatti io l'ho comprato perché alla fine ci gioco 4 ore al giorno Quindi in realtà è anche un pochino di più Perché anche off stream ogni tanto Ammetto che ci gioco Per chillare Tipo quei I 30 minuti Non credo che si possa difendere Ah va, veramente poche risierre Ok Sì, anche il domatore l'ho sbagliato a tirarlo Non dovevo farlo Ero troppo indietro Hai ragione Quindi non dovevo farlo Hai pazienza Sbagliando si imparla Ora mi tirerai mini pecca No Ok, arena 6 Non ho idea Lega 1 tipo Tipo il cavaliere qua non c'era bisogno Potevo anche evitare di tirare il cavaliere Era completamente inutile Potevo aspettare senza problemi Qua ho sbagliato di nuovo Allora adesso facciamo una roba Allora 1 Che leggendaria è? Le ho quasi tutte Me ne mancano penso 4 Vinta Ok Nice Nice Vai Next Sto avendo fame Un po' di fame Un po' di fame Un po' di fame Un po' di fame Ottimo Il principal 13 raga Aia Raga sarà durissima Raga sarà durissima Mio dio Il principal 13 raga Orca Farà male Raga farà male Farà male Farà male Farà male Farà malissimo E sono sicura Wow Ho prendo subito il vantaggio Prima che arriva l'elisir doppio Penso che me la Cioè Finisce molto male Cioè mi farà Mi farà tipo 900 Non lo so farà male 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 Raga Era palese Era palese Era palese Era ovvio Era ovvio Era ovvio Devo attaccare a sinistra Devo Devo Oh mio dio Raga Oh mio dio Però Però Ho difeso Benissimo E io ho rotto il culo A sinistra Perché non aveva più E l'elisir Per difendersi a sinistra Quindi io ho proprio rotto il culo Io l'ho proprio spanato In quattro parti diverse L'ho distrutto Raga Meccanicamente L'ho spaccato A questo Cioè Livello 10 Con le carte al 13 E prendi Lo sbirulino Sbiru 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 Sbirulino Madonna mia Bel game Bel game Bel game 33 Coppette così Proprio In saccoccia Signori Songs